Oggi parliamo del concetto di bruxismo, di come è cambiata la conoscenza sull'argomento, su come deve essere affrontato oggi il problema ed in base alla tipologia quali possibilità terapeutiche abbiamo. Questo che vedete sulla slide è il grafico delle risposte ottenute nel 2018 intervistando 200 colleghi a proposito dell'argomento bruxismo. E a questo sondaggio la stragrande maggioranza dei dentisti, più dell'80%, ha risposto così: non mi interesso di bruxismi, per sapere se un paziente bruxa mi basta la clinica, l'anamnesi, l'esperienza personale, se un paziente è bruxista faccio un bite di protezione notturna. Ovviamente e fortunatamente voi non fate parte di questa maggioranza di colleghi e lo dimostra il fatto che vi siete iscritti a questo webinar. Ma non solo, negli ultimi anni c'è stata un'impennata di pubblicazioni scientifiche sull'argomento, un grosso interesse da parte di studiosi e ricercatori e questo ha permesso di fare chiarezza fornendo tanti elementi utili per la nostra pratica quotidiana che in fondo è quello che ci interessa. In questo incontro cercheremo di capire perché è invece importante e conveniente interessarsene e perché non è sufficiente la clinica, l'anamnesi e l'esperienza personale. In definitiva, cerchiamo di capire perché al giorno d'oggi queste affermazioni, purtroppo così diffuse, sono superficiali, completamente sbagliate anche da un punto di vista medico-legale, come abbiamo già visto in un incontro precedente e come vedremo meglio più avanti con un incontro dedicato, e certamente non fanno onore alla nostra categoria. La prima cosa da sapere è quanto è diffuso il bruxismo. Gli studi epidemiologici riportati in letteratura ci dicono che circa il 30% dei nostri pazienti sono bruxisti. E già questo dato significa che bene o male è un argomento che non può essere trascurato da noi odontoiatri. In particolare, da questa pubblicazione si evince che il bruxismo nel sonno è presente nel 10-16% delle persone, mentre il bruxismo nella veglia riguarda il 22-31% dei pazienti, quindi nella veglia il doppio rispetto al sonno. Ma come potete leggere nelle conclusioni, questi sono dati non molto attendibili perché basati sul self-report e quindi soggettivi. Dati soggettivi su di un argomento che ha tra le sue caratteristiche principali l'inconsapevolezza. Oggi, grazie alla moderna tecnologia, invece è possibile avere in maniera molto semplice dati strumentali, quindi oggettivi. Ed è il lavoro che stanno facendo adesso le università e a breve ci saranno le pubblicazioni, ma vi anticipo che saranno numeri superiori a quelli che avete appena visto. Quando per la prima volta visitiamo un paziente, fra le tante informazioni che dobbiamo raccogliere c'è l'argomento bruxismo. Questo perché sappiamo benissimo che un paziente bruxista è più impegnativo rispetto a un paziente non bruxista, perché la medicina legale ci impone questa differenziazione, come abbiamo già visto e vedremo ancora più avanti in un incontro dedicato. E perché il bruxismo è sempre una manifestazione di altre problematiche che abbiamo il dovere di individuare. E questo lo vediamo fra poco. In pratica dobbiamo sapere se, quando, quanto e come il nostro paziente bruxa. E queste sono informazioni fondamentali. In parte ce le fornisce la clinica, che è sempre insostituibile, ma soprattutto ce le fornisce in maniera molto chiara, semplice e documentabile il sistema di Abruzzo. Ma che cos'è il bruxismo? Iniziamo col dire che la parola bruxismo in tutto il mondo ha purtroppo sostituito il termine parafunzione, termine forse non perfetto, ma sicuramente migliore rispetto a bruxismo. E questa non è una cosa da poco,
perché definire e parlare di un argomento complesso partendo da un termine almeno etimologicamente sbagliato rischia di rendere il tutto più complicato. Mentre vedremo in seguito che oggi, grazie alla ricerca, l'argomento è diventato più chiaro. Possiamo però considerare i due termini come fossero sinonimi. Conoscere a grandi linee la storia delle definizioni di bruxismo ci aiuta a comprendere meglio il fenomeno. E comprendere meglio il fenomeno ci aiuta ad affrontarlo in modo corretto, con l'intento di capirne le origini e le cause scatenanti, allo scopo di risolvere o almeno ridurre il problema, ma anche allo scopo di evidenziare eventuali cause responsabili di bruxismo dai risvolti ben più gravi, come ad esempio le apnee centrali ostruttive, delle quali abbiamo già parlato in un incontro precedente. Se vogliamo capire bene il fenomeno del bruxismo, è fondamentale dimenticarsi completamente di questa definizione. E vediamo il perché. Le parafunzioni erano classificate in serramento, caratterizzato da forte contatto dentario statico in intercuspidazione massima, quindi un'attività muscolare tonica, il digrignamento, dove abbiamo un forte contatto dentario in intercuspidazione massima con attivazione dei muscoli pterigoidei laterali o esterni, ma grazie all'intercuspidazione massima senza movimenti laterali, quindi un'attività muscolare fasica ma isometrica. E poi il bruxismo vero e proprio, caratterizzato invece da un più lieve contatto dentario con sfregamento dei denti tra loro, quindi un'attività muscolare fasica. In definitiva, le parafunzioni erano considerate attività muscolari sempre caratterizzate da contatto dentario. Ma non solo. All'epoca le parafunzioni erano considerate disturbi del sonno, fenomeni che avvenivano esclusivamente o per lo più nel sonno. Oggi invece sappiamo che esistono anche altre forme di bruxismo che non prevedono il contatto dentario e che sono il bracing o serramento mandibolare. Bracing significa reggere, trattenere con forza, ed è caratterizzato dal mantenere forzatamente la mandibola in una posizione senza che ci sia obbligatoriamente il contatto dentario, aumentando il tono di muscoli antagonisti tra loro. Poi abbiamo il thrusting, che significa spingere lateralmente la mandibola tenendola forzatamente in quella posizione, e anche in questo caso senza il contatto dentario. E queste ultime due tipologie di bruxismo sono molto frequenti nella veglia e sono le maggiori responsabili del sovraccarico articolare con insorgenza di dolori di tipo otalgie e problematiche all'ATM. Ma le nostre conoscenze dell'epoca hanno comportato come conseguenza una eccessiva concentrazione da parte nostra sui denti e sulla occlusione e conseguente ricerca della occlusione perfetta che potesse eliminare il problema del bruxismo, sposando il concetto che la malocclusione, i precontatti, le interferenze fossero le responsabili del bruxismo, oppure che l'occlusione potesse assecondare il bruxismo dei pazienti. Si passa quindi da scuole gnatologiche che insegnano ad eliminare le guide laterali e frontali assecondando i bruxismi, costruendo un'occlusione che viene definita bilanciata, a scuole gnatologiche che invece enfatizzano la guida canina e anteriore a protezione dei denti, a scuole gnatologiche che insegnano a correggere il muro frontale in caso di morso chiuso. Comunque, tante scuole gnatologiche contrapposte tra loro, oggi più in voga questa, ieri quell'altra, e questo soprattutto a seconda della capacità da parte del fondatore della scuola e del mercato di essere più o meno convincenti. Ricordiamoci sempre però che ci sono bocche perfette
costruite dal miglior dentista, che è madre natura, e che bruxano, e bocche disastrate da un punto di vista occlusale che non bruxano affatto. Basterebbe questo semplice concetto a stabilire quanto è sbagliato e piuttosto ridicolo pensare che le malocclusioni possano essere le responsabili dei bruxismi. Oggi sappiamo dalla letteratura che, salvo pochissime eccezioni, è sempre e solo di origine iatrogena. I bruxismi non sono scatenati, non sono dovuti a cause periferiche, a cause dentali, di occlusione, ma hanno sempre un'origine ben diversa. Quando in qualche modo modifichiamo l'occlusione dei nostri pazienti con un bite, con un mollaggio selettivo, con la protesi oppure ortodonticamente, con l'intento di risolvere il bruxismo e non ci riusciamo, ci dicono che non abbiamo capito bene la procedura, che abbiamo sbagliato un passaggio, che dobbiamo imparare meglio. In pratica ci colpevolizzano. E l'errore in effetti c'è, ed è stato quello iniziale, cioè il pensiero di risolvere il bruxismo agendo sull'occlusione. Nella letteratura recente troviamo infatti numerose pubblicazioni scientifiche che dimostrano questo concetto, mentre non esistono pubblicazioni scientifiche che dimostrano il contrario. La nostra percezione però può essere diversa. E questo succede solo perché ci hanno insegnato e siamo abituati a pensare ai denti quando si parla di bruxismi. L'eventuale ripristino di un'occlusione danneggiata dal bruxismo va fatta solo dopo aver eliminato la causa che l'ha prodotta, altrimenti i problemi tornano, magari sotto altra forma, ma tornano, e noi ne siamo responsabili. Se abbandoniamo totalmente questo modo di pensare per vedere le cose da un altro punto di vista, tutto sarà più chiaro, più logico e soprattutto di aiuto per risolvere il problema. La svolta è avvenuta in occasione del consensus del 2013, poi ripreso nel 2018, quando un gruppo di ricercatori che non comprendeva solamente dentisti ha messo ordine sulle conoscenze dell'epoca riguardo le parafunzioni, iniziando con lo stabilire un termine unico che comprendesse tutte le forme di parafunzione, accompagnato da una definizione precisa. Ed è stato in questa occasione che si è deciso di adottare il termine bruxismo per comprendere tutte le forme di parafunzione. Decisione assai infelice, soprattutto se si considera l'etimologia del termine, che riporta nuovamente allo strofinamento e di conseguenza al concetto di contatto dentario. Il consensus, dicevo, ha intanto definito meglio il concetto di bruxismo e per la prima volta si è cominciato a distinguere in maniera netta i bruxismi nel sonno da quelli che si manifestano nella veglia. Vediamo di analizzare bene la definizione ufficiale. I bruxismi sono attività muscolari che possono essere fasiche, ritmiche o toniche, quindi non ritmiche, che possono manifestarsi nel sonno oppure nella veglia, che possono avvenire con o senza contatto dentario, che possono in alcuni casi portare a conseguenze patologiche, che sono dentali, paradentali ed extradentali, e che sono sempre la possibile manifestazione di altre problematiche che sono da individuare e che queste hanno un'origine centrale e non periferica, cioè non originano dai denti, non originano dalla occlusione. I bruxismi, pertanto, non sono patologie di per sé, ma sono le possibili manifestazioni secondarie a patologie o problematiche a monte. I bruxismi, a loro volta, possono essere la causa di conseguenze patologiche periferiche, dentali, paradentali oppure extradentali.
Ma le conseguenze dei bruxismi non possono essere curate bene e in modo duraturo se non viene eliminata la causa che li ha prodotti, cioè il bruxismo. Ed il bruxismo non può essere eliminato se non si conosce e cura la causa che lo determina. Non possiamo solo essere tecnici della bocca. Noi siamo prima di tutto i medici della bocca. E questo concetto è quello che ci differenzia dalle catene. La bocca fa parte di un organismo completo e complesso, costituito da soma e psiche, e manifestazioni che coinvolgono il nostro ambito possono essere anche conseguenza di altre patologie non di nostra stretta competenza. Ma siamo noi che dobbiamo evidenziarle per poi eventualmente indirizzare a chi di competenza prima che queste possano determinare conseguenze anche gravi. E sto parlando di problematiche tumorali, immunologiche, malattie sistemiche che possono avere manifestazioni a livello del cavorale. Ed appunto i bruxismi, i quali, come detto, non sono patologie di per sé, ma sono o possono essere la conseguenza di altri disturbi o patologie. È compito nostro, dell'odontoiatra, quello di evidenziare eventuali bruxismi e stabilire in primis se si tratta di bruxismi prevalenti nella veglia oppure prevalenti nel sonno, perché questa differenziazione è fondamentale per orientarci sulle possibili cause. Dobbiamo pertanto stabilire se un paziente è bruxista, quando il paziente bruxa. Il se è importante perché tutte le volte che ci capita un paziente bruxista, e il 30% dei nostri pazienti lo sono, dobbiamo pensare che il bruxismo è una conseguenza di un altro problema e che questo potrebbe anche essere piuttosto grave e che dobbiamo identificare o almeno sospettare per poter poi approfondire l'indagine. Il quando è fondamentale e importantissimo stabilirlo perché il bruxismo che si manifesta nel sonno ha cause diverse rispetto a quelle responsabili del bruxismo nella veglia. Stabilire questa differenza ci aiuta molto a indirizzare la nostra ricerca sulle cause responsabili. Stabilire se un paziente è bruxista è abbastanza facile con la sola clinica, ma la clinica da sola non ci permette di stabilire in modo chiaro quando il paziente bruxa, se nel sonno oppure nella veglia. E ancora, nella veglia, ma quando? E un self-report, come abbiamo già visto, è poco affidabile, perché in questo caso il paziente è chiamato a riferire su di un argomento, il bruxismo, che ha tra le sue caratteristiche fondamentali l'inconsapevolezza. Il self-report è un esame soggettivo che mira a raccogliere informazioni di cui per lo più il paziente non è consapevole. Ed è per questo motivo che è necessario avere uno strumento in grado di stabilirlo invece in maniera oggettiva. Abbiamo visto che l'epidemiologia riportata in letteratura ci dice che il bruxismo nel sonno è presente nel 10, 15, 20% della popolazione adulta. Il bruxismo nei bambini è altra cosa e verrà trattato, se vorrete, in un prossimo incontro dedicato. Mentre quello della veglia colpisce circa il 30% della popolazione, il 30% dei nostri pazienti. Altra cosa che sappiamo è che per i bruxisti non tutti i giorni sono uguali. Ci sono giorni o periodi in cui il paziente bruxa di più e periodi in cui bruxa meno. C'è pertanto una fluttuazione del time index relativo al bruxismo nel corso dei giorni. E a tal proposito vi faccio vedere i risultati di uno studio interessante fatto da me sui miei pazienti nel 2021 con il sistema di Abruzzo. Volevo capire se ci fosse una correlazione nelle fluttuazioni tra i bruxismi del sonno e quelli della veglia. In pratica,
Su 13 pazienti con segni clinici di bruxismo, quindi linea alba, impronte dentali sulla lingua, abfrazioni, usura dentale, sono stati fatti più Holter nell'arco di un mese. In particolare sono stati eseguiti tra i 4 e i 10 Holter per soggetto. Ed è stato calcolato per ognuno il Bruxism Time Index, sia nel sonno che nella veglia. Nel caso ci fosse una correlazione tra sonno e veglia, ci si aspetterebbe che gli indici mutassero in maniera correlata. Viceversa, nel caso non ci fosse una correlazione, questo dimostrerebbe strumentalmente e quindi in maniera inequivocabile che il bruxismo nel sonno e quello nella veglia sono due attività assolutamente distinte e indipendenti tra loro. Due cose completamente diverse tra loro, ma che entrambe si chiamano bruxismo. E questi che vedete sono i risultati. Sulla SCIS sono rappresentati il numero di Holter eseguiti e sulle ordinate l'indice Time Index relativo al bruxismo. In verde il sonno e in rosso la veglia. Come potete ben vedere, in nessuno dei 13 pazienti esaminati esiste correlazione nella fluttuazione del bruxismo. Il bruxismo del sonno e il bruxismo della veglia sono pertanto in questi casi esaminati da considerarsi come due attività muscolari assolutamente indipendenti tra loro. Ed infatti oggi sappiamo che è proprio così. Il bruxismo nel sonno è una cosa e il bruxismo nella veglia è altra cosa. Abbiamo visto che i bruxismi non sono patologie di per sé, ma sono la conseguenza possibile di altre problematiche o patologie a monte. E sono queste che devono essere individuate e risolte per migliorare la salute del paziente, per eliminare o almeno ridurre i bruxismi, seguendo il principio che bisogna agire sulla causa che provoca l'effetto. E andiamo a vedere quali possono essere le cause di bruxismo nel sonno e quali quelle della veglia. Le principali cause di bruxismo nel sonno sono i disturbi del sonno, gli eccessi generali ed alimentari e l'effetto di alcuni farmaci. Fra i disturbi del sonno abbiamo le apnee centrali e ostruttive, la xerostomia, il reflusso gastroesofageo. E in questi casi il bruxismo è un fattore protettivo, perché in caso di apnee contribuisce alla disostruzione delle vie aeree superiori e quindi portare termine all'episodio di apnea. In caso di xerostomia serve a stimolare e aumentare il flusso salivare e in caso di reflusso gastroesofageo serve per aumentare la salivazione, utile a diminuire il pH acido del reflusso. È ovvio che in questi casi il bruxismo viene eliminato o ridotto tanto più quanto più si riesce ad agire sulla causa che ne è responsabile. Fra gli eccessi generali alimentari abbiamo il tabagismo, l'abuso di caffeina, di alcol, di taurina che è presente in bevande energetiche tipo Red Bull e similari, la teobromina che è contenuta nel cioccolato fondente, il guaranà, la sinefrina che è presente in tanti integratori alimentari, nell'arancia amara, il ginseng. Ovviamente tanto più quanto più il consumo di questo è abbondante e serale. Un discorso a parte meritano i farmaci. E fra i farmaci un ruolo molto importante lo svolgono gli antidepressivi, il cui consumo negli ultimi anni ha subito un'impennata in tutti gli stati europei, come fa vedere il grafico. Sappiamo che esistono alcuni antidepressivi che fanno aumentare i bruxismi nel sonno e altri invece che li fanno diminuire.
Questi farmaci hanno un diverso meccanismo di azione, ma in generale agiscono a livello dei neurotrasmettitori dopamina e serotonina. Quello che a noi interessa sapere è semplicemente che alcuni antidepressivi possono indurre o peggiorare il bruxismo nel sonno e altri invece possono ridurlo. Non spetta certamente a noi cambiare il farmaco o prescriverlo, ma è importante nel caso di assunzione di questi farmaci confrontarsi col medico che li ha prescritti per evidenziare il problema. E sarà quest'ultimo a valutare un'eventuale sostituzione del farmaco. È però vero che l'amitriptilina, il Laroxil, è il farmaco antidepressivo che noi odontoiatri preferiamo in contrapposizione ad esempio al Prozac, tanto per citare i due farmaci più prescritti. Queste informazioni però ci sono utili a capire cosa può determinare il bruxismo nel sonno. Su alcune cause noi possiamo intervenire direttamente, mentre su altre ovviamente dobbiamo demandare all'esperto, ad esempio il neurologo, lo psicologo, l'esperto di problematiche del sonno, eccetera, segnalando il problema. Altri farmaci importanti utilizzati per ridurre i bruxismi nel sonno sono il clonazepam, il Rivotril, che è forse il farmaco più prescritto in questi casi, ma deve essere prescritto a basso dosaggio e in più è controindicato in caso di apnee nel sonno gravi. Quindi prima di prescriverlo dobbiamo assicurarci che non ci sia questo tipo di problema, perché potrebbe peggiorarlo e questo problema è piuttosto diffuso. Poi la melatonina, che è stata sperimentata anche nei bambini, ed i miorilassanti. Il bruxismo nella veglia è più frequente rispetto al bruxismo nel sonno, pertanto produce maggior danno conseguente. Ma per fortuna, per il bruxismo nella veglia le cose sono più semplici. I bruxismi nella veglia sono scatenati dalle attività psichiche, mentre queste intervengono poco a determinare i bruxismi nel sonno se non nelle fasi iniziali. E sono i fattori esterni che ci colpiscono particolarmente ed emotivamente e che vengono somatizzati tanto più quanto più una persona ha carattere ansioso. Ad esempio, problemi affettivi, problemi sul lavoro, oppure fattori che sono responsabili di un forte aumento della concentrazione, sempre su persone predisposte. Ad esempio, il lavoro al computer, la PlayStation, la guida in mezzo al traffico, il dover affrontare i problemi di burocrazia, per un insegnante il correggere i compiti degli alunni, eccetera. In questo caso l'esame Holter 24 ore col sistema di Abruzzo ci aiuta moltissimo perché ci dice l'orario di maggiore frequenza degli episodi di bruxismo e questo aiuta noi ed il paziente a matchare questi con le cause scatenanti. E tutto questo conduce in maniera semplice verso la terapia cognitivo-comportamentale che ha dimostrato di funzionare benissimo nel ridurre i bruxismi nella veglia e che consiste in prima istanza nel trasformare l'inconsapevolezza che caratterizza tutti i bruxismi in presa di coscienza. E tanto maggiore la presa di coscienza e tanto meno il paziente bruxa. Vi faccio questi esempi. L'esempio di un'architetta che aveva segni importantissimi di bruxismo con fratture, abfractions, usure a livello dei denti, che fatto l'esame Holter ha dimostrato che questa architetta non bruxava assolutamente nel sonno, ma solo nella veglia e solo nel pomeriggio. Questa architetta mi ha spiegato che al mattino andava per cantieri e poi nel pomeriggio si dedicava alla burocrazia, lavorava al computer, disegnava. Ed era proprio in questo periodo che c'era la massima concentrazione degli episodi di bruxismo. Bene,
adesso lei lo sa, adesso io lo so, e assieme possiamo trovare rimedi. Per esempio, se questa persona ha bisogno di un byte di protezione, sa quando deve indossarlo. Oppure un altro esempio è la segretaria neoassunta che fa un lavoro part-time al mattino, deve dimostrare di essere all'altezza per mantenere il posto di lavoro e lavora per lo più a computer, ed è in questo periodo che la paziente bruxa di più. Oppure l'autista, magari un autista di pullman che guida in mezzo al traffico e che ha la responsabilità di tutti i passeggeri che trasporta. E poi ovviamente ogni azione, oltre alla terapia cognitivo-comportamentale, ogni azione e consiglio che è finalizzato al rilassamento psichico. Questo è estremamente utile in questi casi. Ma dobbiamo fare attenzione, perché non dobbiamo consigliare ciò che fa bene a noi, ciò che a noi piace. Dobbiamo considerare le caratteristiche della persona che abbiamo davanti e consigliare ciò che è adatto per quel paziente. Infine, vediamo quali sono le conseguenze dei bruxismi. Le conseguenze dipendono sia dalla gravità del bruxismo, quindi dal time index e dal work index, che dal tipo di bruxismo prevalente, quindi del come un paziente bruxa. E questi sono tutti dati forniti dal report degli Abruzzo e che vedremo in un prossimo incontro quando parleremo di come la lettura del referto e dei tracciati elettromiografici ci possono aiutare e possono quindi aiutare il paziente. Le conseguenze dei bruxismi possono essere dentali, paradentali o extradentali. Dentali: le usure, le fractions, le fratture, la migrazione. Paradentali: le tasche ossee, il riassorbimento osseo in generale. Ed extradentali: il dolore muscolare, problematiche a livello delle ATM, l'otalgia riflessa, la cefalea, la cervicalgia, gli acufeni, le vertigini. E come vedete dallo schema, tutto è molto intuitivo. Aggiungo ancora questo. L'aver ideato il sistema di Abruzzo e adattandolo ormai da più di un lustro tra prototipi e device finale mi ha permesso di capire tante cose dei miei pazienti, e questo ha portato da un lato a una semplificazione notevole del mio lavoro quando si tratta di pazienti bruxisti. Intendo dire che aiutare i pazienti a diventare consapevoli comporta anche una maggiore collaborazione da parte loro, con infiniti risvolti positivi. E dall'altro quello di riuscire a intercettare patologie delle quali il paziente non era a conoscenza, anche se non di mia stretta competenza, ma che una volta risolte hanno portato a un miglioramento della qualità di vita dei pazienti. E vi garantisco che questa è una bella soddisfazione.